2 anni fa, vai femmina, vai ci sono, 4 anni fa, ok, che bello il prato, quanto è bello, questo è bello, è bellissimo, sì, queste sono le sorelline, che potete, che saltole, è giovanissimo, 4 anni, che le cari, non c'è, è bene, vai, ok, scido, c'è Sabri c'è Sabri, giocala un pochino alza un pochino se ci riesci c'è nel senso gira la no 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 proprio in piedi ma quella non ce la fa stare in video l'ho vista amore cari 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 no per terra mi piace strusciare che bella fatela venire di qua vieni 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 raggi a me vieni c'è una foto scella abbiamo messo una foto su una foto che rilega così sta così bene qua ecco si è spasciata zia Mary nasurosa ciao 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 ciao